Qua va bene Fatela a piedi la zona Che non mi ascolta nessuno Non la imparerete mai Lui va a lavar le gomme Canna la marcia E rimane impantanato dentro Lui te lo faceva anche in gara Lui te lo faceva anche in gara Senza che non guardava giù E ti dava le pedate Figaro ragazzi Bravo Questa non valeva a zero Tante volte Il pilota può entrare Te passavi Tu Sai tante volte Ah si Quello è vero Viano il gas Bravo Va niente Lasciala correre giù ormai No non si rompe Fidati Lasciala correre giù Bravo Bravo così Bravo Dai Chiodi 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 Bravo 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 No bravo No si è andato bene Ah Però vieni che lì ti sei perso Uno Sto provando a spostarla A vedere Sposta Sposta Bravo Anche lì eh Ti fermi Sposta E poi non spostare Per non girare da cruchio Ah Cic Cic Si è uscito Cic Si sta Dai Cic Si è uscito E se è giusto Eh Già Sono già stanchi Già stanchi Non si stanca Bravo Allargati Bravo Salta su E fai il tronchetto E esci subito Dai Bravo Bravissimo Allargati bene Bravo Così Dagliela eh Dagliela Guarda Mi sento più le dita Mi tenevano più Guarda come la fa spanti Peso No poi Enrico Eri col peso Tutti in avanti Piano Dai Finiscila Salta su E cacchio va Comincio a dovere poca forza qua Che scatta Quello che gli ho appena detto Ok Che scatta Che communications Cacchio Cucina Lo E L Ti Mi dietro subito gira perché finiscila il ceppetto e poi fa la curva in alto a me provare tutti questa moto è stappi la piccola che ho compratto